Non più una sorpresa ma una piacevole realtà del campionato di eccellenza. Il Polimnia batte in casa 4-0 il Sansevero nella terza giornata d'andata e resta così a punteggio pieno nel girone A. Vetta condivisa con il Molfetta a quota 9 punti. La squadra del presidente Vitolo Franco la sblocca prima di metafrazione, Marasciulo colpisce il palo, D'Amico fa centro con il tapin. Il Polimnia arrotonda poi il punteggio nel corso della ripresa. Roncone si procura e trasforma il rigore del 2-0. Gli ospiti non riescono a rimettere in discussione il verdetto finale. Segna ancora il Polimnia infatti in entrambi i cassi con lo scatenato Emanet. Prima firma il 3-0 poi completa il poker con una sassata dalla lunga distanza. L'11 di Muserra dunque si gode la vetta e domenica sarà derby della provincia di Bari sul campo della Virtusmola. Il Sansevero invece ospiterà l'altra capolista Molfetta Calcio.